Oroscopo di domenica 25 dicembre 2016. Ariete. Toro. Natale sotto i migliori auspici per la vostra vita di coppia. Le stelle vi doneranno buone opportunità sul fronte economico e momenti indimenticabili su quello emotivo. Per voi single si prospetta un quadro natalizio incoraggiante sul fronte sentimentale. Tra scambio di coccole e tenerezze, l'entusiasmo dominerà nel vostro nuovo flirt. Gemelli. Gemelli. Se vivete in coppia, per voi si prospetta una giornata speciale da trascorrere nella serenità che solo la famiglia sa dare. Vivere nella magia del clima natalizio vi caricherà di buoni propositi da condividere col partner. Amici single, è in giornate come queste che la vostra fragilità emerge pericolosamente aprendovi al pessimismo più nero. La compagnia degli amici vi aiuterà a controllare il vostro stato d'animo. Cancro. Se vivete in coppia, si prospetta una giornata natalizia nel rispetto della tradizione con una dose extra di amore. In ambito sentimentale i buoni influssi astrali promuoveranno i momenti di intimità facendo brillare il vostro fascino. Si presentano un territorio di caccia tutto da esplorare. Attenti però a non avvicinarvi troppo a qualche specie protetta, il marito potrebbe non gradire. Vergine. Il vostro carattere riservato mal si sposa con le atmosfere romantiche della festa. Quest'anno però vi sentirete animati dal desiderio di condividere il Natale con la partner nel rispetto della tradizione. Sotto l'albero con i regali preparatevi a rinnovare il patto d'amore. Amici single, la storia d'amore con la vostra nuova fiamma sembra procedere in modo piacevole. Oggi però una notizia potrebbe turbare il vostro cuore. Forse si tratterà solo di voci di qualche invidioso, ma una verifica è opportuna. Bilancia. Se vivete in coppia ed amate la compagnia di familiari ed amici, questa giornata vi regalerà momenti di grande divertimento. Ci metterete poco a diventare insieme alla partner protagonisti indiscussi in giochi, canti ed ogni attività che la vostra fantasia vi suggerirà. Scorpione. Natale molto generoso quest'anno per voi che vivete in coppia. Sotto l'albero addobbato da mille luci ne splenderà una più forte delle altre, è la luce dell'amore che fonde i vostri cuori in un legame sempre più coeso. Amici single, saltare da un fiore all'altro vi farà finire come la cicala. Neanche in questa giornata dedicata all'amore universale riuscirete a trattenervi dall'illudere chi dite di amare. Sagittario. Se vivete in coppia, considerato che nel comportamento della vostra partner non si intravedono segni di cedimento, non vi resterà che cedere. In fondo a Natale siamo tutti più buoni e la vostra disponibilità potrebbe venire ricompensata. Per voi single, si prepara una giornata calda nella sfera sentimentale. Le stelle vi doneranno fascino e sex appeal, approfittatene per mettere a segno qualche conquista. Capricorno. Acquario. Nel vostro rapporto di coppia oggi non si potrà che parlare d'amore. Non di quello materiale bensì di quello spirituale che ahimè siete soliti trascurare. Ricevere un gesto romantico sarà il più grande dono per la vostra partner. Amici single, almeno oggi cercate di non essere basti ancontrari. Condividete l'armonia che si respira nell'aria ed accettate l'invito ad un incontro di amici, potreste incontrare persone molto interessanti. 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 Interessanti.